Grazie per aver chiamato l'Istituto Psichiatrico di Salute Mentale Contessa, cosa state facendo? Eh, ho disegnato il cerchio per terra Ed ora? Ed ora faccio un salto in centro Avete detto di qualcosa? Non avevo rimasto Al pazzo che butta una pazza nel pozzo dei pazzi Bene, allora sapete cosa vi dico io? Sapete cosa vi dico? Sapete cosa vi dico? Supercalifragilistica e spiralitoso Supercalifragilistica e spiralitoso Anche se ti sembra che abbia un tono spaventoso Se lo dici forse avrà un successo strevitoso Supercalifragilistica e spiralitoso Che cosa sta succedendo qui? Eh, facevamo un'elefanza E che cosa sarebbe un'elefanza? Eh, un'elefanza è una danza per scacciare gli elefanti Sì, ma qui non vedo nessun'elefante Qui sta a funzionare! E basta, basta! Dov'è la fredda? Beh, trovate la fredda e fate... È una tettina, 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 oh, tettina Io cerco e non la trovo Chissà dove sarà Sono matti, dai, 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 dai Ma l'amore lo so fare Dalla strada son fuggita Quella lì Non è la vita Che spavienza Ho ancora il patè d'animo Oh, oh, oh Bisogna essere veramente matti Per sopravvivere in quel mondo di pazzi Poi poi ritornare qua Ho chiamato gli infermieri E siamo arrivati a sirene spietate Oh, sì Anche perché non volevo arrivare tardi Alla prova generale Generale? E com'è? E com'è cosa? Ma sì, dico, il generale È carino, interessante Ovvia Siete così stupida Che mi domando dove eravate Quando hanno fatto la consegna di Ciabani Avete preparato qualcosa per la prova generale? Ah, vabbia, vabbia Io sentavo su di voi E non ho fatto nulla Vedete Domo, dove ci pensiamo? Che mamma? Ecco, principessa C'è una sorpresa per voi Che aprirà Allora, prichiamo! Ah, sì Ah, sì Ah, sì Ah, sì Ah, sì Ah, sì Gli anni mannaggia loro Il dottor Contelabile Ha detto che darà un premio Alle prime tre più bravi artiste Che si esiteranno domani Nello spettacolo Scusate, io preferirei arrivare O prima o terza Ma perché non si nota? Perché ho visto che il dottore C'è un cronometro Che spacca il secondo Finché c'è la salute Canto Finché viene il momento A questo punto Abbiamo la voce Abbiamo i costumi Direi che abbiamo Proprio tutto Ma io sei la Ma che pubblica Di là Nel fuori Di qui Ecco ho avuto Una fantastica idea Sì E così ho sparsa la voce Che c'era lo spettacolo E ho invitato Un po' di gente C'è qualcuno? C'è qualcuno? C'è qualcuno? C'è qualcuno? C'è qualcuno? Sì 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 Sta arrivando Sta arrivando Di attore Ma già le mani Arriva a dire tutti Ma chiamma più le mani All'uomo di Maroc Buongiorno Buongiorno Come state voi? Ma è bene Sapete voi a dire dove io trovo Conte Labile? Ma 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 è lei? Siete voi Il dottor Conte Labile Ah già Non sono mica maa Ma non sono No Ma ci attrasco io Tu spiega A queste altre due amiche Perché non è possibile Perché è impossibile Beh perché se mi mettevo di tolano Poi meglio io mi guardavo Pena Lucchetti Il spettacolo che avete messo in scena È uno spettacolo che deve fare bella figura Per la nostra grande clinica Dovete stupire Dovete fare belli spettacoli Belle scene Perché ne va di buon nome di clinica Avete capito? Dovete lasciare pubblico a bocca aperta Non così aperta Allora signore e signori benvenuti È arrivata mamma macchina Signore e signori benvenuti Al circa rietà della vita A piedizio lo spettacolo Ma lui mi vuoi bene Tanto tanto bene Mi porta spazio Tutti divertiti Giunti dal parco Dove c'è la chiesa Lui comincia a schingermi A baciarmi con passione Ma quando siete Sopra il ponticello Il mondo è solo Fiordi o di virtù Con il pretesto Di guardar di sotto Spera sempre che tu Bastone Sono un vecchio col bastone Biscione Cerone Maschione Con l'antica processione Mi spuntano la pensione Con l'altro Bastone Pronto? Pronto? Pronto Esso esi solitudine Buongiorno Sono Pina Come posso esserti utile? Buongiorno Io chiamo perché Mi sento molto solo Ma no No, no Che non sei solo No, no, no E stai parlando con me, no? Quindi vuol dire Che non sei solo E se c'è qualcuno Che parla con te Non sei solo, giusto? Sì, sì, è vero Bene, come ti chiami? Mi chiamo Mi chiamo Mirko Mirko? Ah, d'accordo Mirko Però allora scusa Scusa Ti devo mettere in attesa Sì Cosa? Ti devo mettere in attesa Io mi occupo solo Di chi è solo Dalla A alla L Mambo Mambo Italiano E mambo Mambo Italiano Prova a dir Buongiorno Buonasera Mamma che atmosfera Pisa a noi Questa sera Come mambo Italiano Buongiorno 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 Alzo le mani presenti Alzo le mani assenti Presenti e assenti State attenti Allora Avete studiato Avevate il compito Di leggere E riassumere Un testo Allora Vediamo subito Che testo Avete scelto Signorina lei Buongiorno Abbaccia No Elio Non sono Magliore di Lopardi No Lei Il diario di Anna Falchi No Non ci siamo Pronti Allora Che cosa sono I parmi celesti I puffi Mi sta a dire Dove si trova La Sanna Sì Nell'olto dei cieli Michelangelo Donatello Raffaello Sono E tartaruchi Ninja Dove Vedevano Gli antichi galli Degli antichi pollai Sto Un nuovo povero Con un burattino E la fatina Colore Purpino Scriveva un libro Con un nodo In Toscano Per rovinare L'infanzia Dei bambini E dico Che sono Geppetto Ho preso Un legnetto Ho preso Un legnetto L'ho preso Per farvi Un oggetto E con un seghetto Di me Caro Un corno Caro Un corno Tu me la dai Tutti i giorni Tutte le sere Me la dai sempre Ma non mi piace più Non la voglio Non la voglio Non la voglio Ti è vita Me la dai Ma non la voglio Io me la vado Spero che è successo Mio marito Non la vuole più No Enzi Casi della vita Io la vorrei Tutte le sere E mia moglie Non me la dà mai Il carrozzone Va avanti Da sé Con le regine I suoi pantu I suoi re Qui di buffone Per scaramanzia Così la morte Così la gente Così la gente Cantate Cantate Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.